Sembra che c'è la ruota storta dietro. No, lo è storta. Ah, ok. Vado da battaglia, zio, mi fa, è perfettamente dritta. Tanto arriva il cheat motard, fra. Ai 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 ai. Ai ai ai. Che cane fa un caso, non so. Famo, sto coso, sto già crepando io. Perché se cado mi spacco tutto. Finiti i soldi? Cosa significa supero limite carta, autorizzazione negata? No, porco dio! Porco dio! Eh. È uscita la benzina. No. Ah, tu devi mettere anche l'olio, sfigato. Bro, ce l'hai uno straccio? Ma secondo te? Non va alle banche. Aspetta! Ah! Andiamo. Guardi, guardi. Oh! Transazione negata. Non soldi, non parti. Ah, ma vedi, ma non c'è internet sui POS. Non c'è internet. Eh? Che roba elettrica hai visto? La carta? Quanti te che era fa? 10? Boh, quello che ci sta. Forse fa 10, ci stanno 10. No, non ci stanno 10. Allora niente, non c'è niente. So, mi sa che sta nella memoria. Dio sburà, Dio, martiri da figa. Adesso che fa un limitatore chi suta. Qualcosa nell'occhio! Ah! Porco! Ah! Che cazzo è? Ok, a posto.
In teoria adesso provo il launch e non dovrebbe impennarsi. Full gas e non si dovrebbe impennare. Oddio! Mamma che porrosità! No. Cazzo sono tutte queste macchine? C'è la... come cazzo si dice? C'è il treno qua, le caricano per poi portarle in giro. Ma serio? Sì. Wow. Ma zio è pieno qua di macchine, Ma c'è visto di Ocana- Mercedes, Audi, BMW. Ma belle? Guarda. Zio sono tipo 3 km così Di macchine? Sì. E se nel top 1 scoppiano tutte. Ma tipo sparisce una, spariscono tutte. È pieno.